Ciao a tutto il popolo QSC e buon 4 gennaio 2019. Ieri vi ho parlato di Manchester City-Liverpool e vi ho detto che era un match da no bet perché c'erano elementi contrastanti. Oggi invece vi parlo di una partita dove gli elementi vanno tutti nella stessa direzione. Quindi voglio farvi vedere come sia preferibile un match di questo tipo a quello che abbiamo visto ieri. Faccio prima alcune premesse. Sicuramente ieri il problema principale è stato che c'erano poche partite utili perché c'erano solo 8 match e l'attenzione si è focalizzata sul big match serale. Tra l'altro partita bellissima da un punto di vista sportivo, ma come dicevo da un punto di vista di pronostici, vedete il video che ho fatto ieri senza che replico tutta l'analisi, c'erano elementi contrastanti. Quindi anche se poi gli utenti del popolo QSC sono arrivati addirittura 5 pronostici alla fine su quella partita e 4 sono risultati vincenti su 5, quel match non andava pronosticato, quindi ho spiegato questo discorso proprio perché non andavano tutti gli elementi nella stessa direzione. Oggi invece vi voglio parlare di un pronostico che è arrivato oggi, Zoom, da parte di Storm, nel campionato israeliano, la partita tra Apoel Akko e Apoel Ramat Gan. Per il momento tralascio le funzionalità avanzate perché alla fine dell'analisi non ci interessa. Ricordo che le funzionalità avanzate sono bellissime, ma non sono fondamentali ai fini di determinare un pronostico vincente, sono un qualcosa in più. Quindi anche adesso che c'è la possibilità di abbonarvi, consiglio di farlo solo se siete in trend positivo, se grazie al libro Quale scommesse calcio state iniziando a vincere, allora a quel punto diventa una chicca. Oppure, come mi è stato scritto da qualche utente che ringrazio, se volete fare un premio al lavoro che stiamo facendo da tantissimi anni e volete fare l'abbonamento per questo motivo, naturalmente è gradito. Però io lo ripeto, non è obbligatorio ai fini del metodo QSC. Il metodo QSC si basa sugli indicatori già liberi, quindi voi l'unico acquisto che dovete fare, l'unica spesa diciamo dovuta è quella del libro Quote Scommesse Calcio. Per il resto l'abbonamento è un plus, è un regalo che vi fate a voi stessi, ok? Allora, per quanto riguarda le probabilità di vincita sono equilibrate, quindi under. Lo stato di forma è equilibrato, quindi under. Precedenti storici nettamente da under 2,5 e 3 volte addirittura da under 1,5, cioè sono 3-0 a 0. Poi abbiamo le statistiche in casa dell'Apo e l'Acco sono anche queste fortemente da under e anche no goal eventualmente. Quelle del Ramat Gan sono da under, noto tra l'altro un over 0,5 primo tempo al 20%, anche questo è molto interessante da under. Poi le statistiche gol sono equilibrate e già le due mezzelune equilibrate indicano un equilibrio e l'indicatore è 1. Quindi mentre ieri per esempio sulla partita del Manchester City-Liverpool c'era l'equilibrio, quindi quella partita io ho spiegato che magari finiva ecco, con un gol di scarto oppure finiva 1-1, 2-2, ma le due mezzelune erano da 2,6, quindi molto alte, quindi erano più tendenti all'over. Poi comunque non consigliavo l'over perché c'erano anche elementi d'under, però quelle due mezzalune avevano un 3 qui in alto. Invece in questo caso c'è un 1. Perché c'è un 1? C'è un 1 perché l'Apoel ha come media gol 1, mentre l'Apoel, sono tutte e due Apoel, l'Acco ha 1, mentre il Ramat Gan 0,8, quindi sono schiacciate verso il basso, quindi sempre più verso l'under. Quindi ci sono due forme di equilibrio. La prima forma di equilibrio è che le due mezzelune sono simili. L'altro equilibrio è che è comunque hanno difficoltà a realizzare tante reti, perché comunque una squadra neanche segna un gol a partita e l'altra ne fa appena uno. Per completezza di informazioni vediamo anche i grafici. Faccio clic su visualizza quote pre-match perché a noi interessa vedere le quote pre-match
fino a un'ora prima della partita, quindi dobbiamo escludere gli ultimi 60 minuti. Quello che si può vedere è che sostanzialmente, vabbè, nella prima parte le quote non erano mature, quindi è normale che crescano entrambe. Diciamo che qui verso 390, magari facciamo un filtro, va. Faccio un filtro a 380 perché se vedete le quote non possono salire entrambe, se salgono entrambe vuol dire che non sono mature, diventano mature verso 380, 390, quindi io faccio un filtro, metto 380. Ecco, ora abbiamo un grafico più pulito. Il grafico più pulito indica che la quota della squadra di casa, no, neanche scendeva perché allora vi spiego, bisogna togliere gli ultimi 60 minuti, quindi se vogliamo qui al settantesimo c'è un calo da 2,6 a 2,44, ma 60 o 70 stiamo lì, cioè il senso è che il grafico rimane abbastanza costante e cambia solo negli ultimi 70 minuti, ma l'ultima parte vi ho sempre detto che non è significativa, quindi sostanzialmente queste due squadre non ci sono particolari movimenti di quota. Se vogliamo vedere dei movimenti di quota possiamo vedere che la X da 3,2 è scesa addirittura a 2,84 e questo sì, è un ulteriore elemento che va verso l'under perché se scende la X probabilmente aumenta la possibilità dello 0-0 o comunque di un pareggio, di un 1-1. Allora chiudo e quindi che cosa abbiamo visto? Che questo match tendenzialmente è da under ed eventualmente si può considerare l'ipotesi no goal. Queste sono le due ipotesi su cui lavorare. Ora, il pronostico di Storm è stato under e secondo me ci stava tutto. Eventualmente, se qualcuno avesse ipotizzato il no goal, non sarebbe stato errato come pronostico, anche se poi sarebbe stato perdente. Non ci poteva stare, cioè, comunque avevamo molti indicatori che andavano verso l'under e il no goal. La scelta dell'under secondo me è stata corretta. Il fatto di giocare un under rispetto al no goal ci poteva stare solo se volevamo fare una finezza che la serie di 0-0 era molto lunga e era ancora più lunga l'assenza del gol della squadra di casa. Quindi se la squadra di casa, che era quella poi che aveva tutti queste assenze di gol, cioè guardate, qui aveva 4 su 5 partite dove la squadra di casa non aveva segnato, cosa che veniva rafforzata dai precedenti storici, era, come ho accennato prima, talmente evidente, talmente liscia che ci si poteva aspettare l'interruzione di serie, un po' come c'è stata poi tra l'altro l'interruzione di serie qui. Qui abbiamo 0, 0, 0, 0, 5 e potevamo aspettarci una cosa simile sui precedenti storici. Quindi nel momento in cui la squadra di casa, che era quella che aveva i maggiori no goal, perché ne aveva 4 su 5, nel momento in cui segna un gol magari ci poteva essere il rischio che si interrompeva la serie dei no goal. Però ripeto, pensarlo no goal non era sbagliato, forse era ecco, troppo pulito. E l'under 2,5 invece soddisfa sia un'ipotesi di no goal, sia comunque questa forte presenza di under. È fortissima. Tra l'altro, per chi vuole utilizzare il no goal, io consiglio sempre di farlo solo quando abbiamo difese forti. Ora qui non abbiamo difese forti tra queste squadre, anzi, semmai abbiamo difese deboli, perché in questo caso ha subito 3 su 5 e qui ha subito in 4 su 5. Quindi il non goal me l'aspetto più ipoteticamente, che ne so, adesso sparo un nome, da una Juventus, anche se poi vi ricordo sempre, non badate ai nomi, non badate alle squadre blasonate, badate ai numeri, perché a volte uno pensa una cosa e poi invece i numeri dicono un'altra e quello che conta sono i numeri, non il pensiero
che si ha in testa, altrimenti la Juventus, il Manchester City, il Liverpool vincerebbero sempre, e invece no. Allora, questo è tutto, quindi complimenti a Storm per il pronostico. Ho parlato anche, ho ricordato che sono disponibili ora gli abbonamenti su pronostico.it, tanto che ci sono, aggiungo, sono arrivate delle domande e quindi è stata aggiornata la pagina delle funzionalità avanzate. Qui trovate il video, è stato spostato in alto, poi è stata inserita una sezione FAQ, comunque domande frequenti, e rispondo al volo. Posso fare l'abbonamento annuale anche se non sono un utente qscpronostici.com? Sì, si può fare, ma per ottenere il massimo si consiglia di acquistare il libro Quote Scommesse Calcio, in quanto pronostico.it è il braccio destro del sito Quote Scommesse Calcio e quindi del metodo descritto all'interno del libro Quote Scommesse Calcio. Altre cose, ecco, le funzioni avanzate sono fondamentali, l'ho spiegato prima. No, non sono fondamentali, però se volete farvi un regalo o comunque se siete in serie positiva e volete arricchire la vostra qualità, volete avere altri indicatori, è giusto attivarle. Posso pagare con PostePay? Assolutamente sì, sono accettate Mastercard, Visa, tutte quante. Voi basta che andate avanti nel processo di acquisto, vi verrà chiesto, se non l'avete ancora, di utilizzare PayPal, ma PayPal è il leader mondiale del commercio elettronico, quindi prima o poi nella vostra vita dovrete aprire un account PayPal e potete farlo adesso. È gratuito l'account PayPal. E posso accedere alle funzioni avanzate d'Android? Assolutamente sì, il sito pronostico.it sin da sempre è stato creato per girare su tutti quanti i sistemi, sia desktop che mobile, quindi Android, iOS, quello che volete, gira su tutti i sistemi operativi e su tutti i browser. Se per caso dovesse esserci un browser sconosciuto insomma, mandateci la segnalazione e sistemiamo il sito anche per quel browser, ma state sicuri che funziona per tutti quanti i browser o browser, ognuno dice come vuole. Altra cosa importante, allora, per quanto riguarda il discorso Betfair, chi è registrato Quote Scommesse Calcio tramite Betfair può avere la possibilità di pagare di meno l'abbonamento, ma veramente stiamo parlando di cifre irrisorie, cioè già il prezzo standard è 7 euro, il prezzo massimo che potete pagare per l'abbonamento mensile è 7 euro, se fate quello annuale pagate addirittura 5,83 euro, quindi stiamo parlando già di cifre bassissime. Poi è chiaro che se siete utenti registrati a Betfair tramite il sito qscpronostici.com avete anche un ulteriore sconto, quindi è quasi gratuito il sito perché ma stiamo veramente parlando di pochissimi soldi. Non c'è altro, poi comunque stiamo attenti a tutte le osservazioni che fate, se c'è qualcosa da migliorare per far capire meglio il processo di acquisto lo facciamo, ma mi sembra che sia tutto molto chiaro. Ricordo che l'abbonamento prevede il pagamento periodico, ma in qualsiasi momento con un semplice clic lo potete disattivare. Quando voi fate l'acquisto vi arriva un'email con tutte le istruzioni anche per disattivarlo subito, cioè se voi volete fare il pagamento e poi volete provarlo anche solo per un mese e ci ripensate subito, quindi potete fare subito la disdetta. È chiaro che non c'ha senso farlo per un mese, però se, appunto, se per qualche motivo potete fare la disdetta, la potete fare subito e potete usufruire solo del primo mese pagato praticamente, perché non ci sarà più il pagamento ricorsivo. Quindi se voi fate l'acquisto adesso, che è il 4 gennaio, e fate un mese, quello dura fino al 4 febbraio. Se voi lo lasciate così perché vi trovate bene, quello si rinnova, altrimenti fate la disdetta e non si rinnova. Proprio molto semplice. Praticamente è stato replicato il meccanismo che è presente, vado in primo piano perché sennò sono piccolo piccolo qui. È stato replicato il meccanismo dei maggiori siti digitali al momento per l'intrattenimento come Netflix piuttosto che DAZN. Quindi praticamente voi in qualsiasi Spotify per quanto riguarda la musica, voi fate questo abbonamento ma potete togliervi in qualsiasi momento. E tra l'altro
veramente costo irrisorio per un qualcosa che potete utilizzare ogni volta che volete, a qualsiasi ora e in qualsiasi momento, da qualsiasi dispositivo, sia da desktop che mobile. Per oggi è tutto, ci aggiorniamo a domani e forza QSC. Ciao!